La vacca starnuto-starnutita, cugina della pressoché famosa vacca Saturno-Saturnita, colei bella, hermosa y enferma, con lo starnuto sotto il naso. Las vaquitas saturnitas dicen mu mu. Las vaquitas saturnitas dicen mu mu. Las vaquitas saturnitas dicen mu mu. La vaca Saturno-Saturnita. No, no, no. Giraffa Saturno-Saturnita. Giraffa che vivono su Saturno ora vive in città ed è l'Abrachio Saturno-Saturio. Existe desde tiempos antiguos y vaga por el universo. La madre de todos que salva y abraza dulcemente a todos. No muestro la domba Saturno-Saturnita. Adalah sahabat Lafaca Saturno-Saturnita, tapi bedanya ia domba kan yang biasa sapi. Dan ia memakai sepatu Nike dia sama lava. He is my enemy and he is evil and hurts people. Pugzito Saturnito. Un carlino spaziale con il corpo di Saturno vola nell'universo con la sua massa enorme, cicciottello e gigantone. È il caballo Saturno-Saturnito, el amigo de la vaca Saturno-Saturnita. Esta anomalía sale de día por las ciudades abandonadas, buscando a su amigo la vaca Saturno-Saturnita. Quando lo vedi, Pipi Saturno-Saturnito, quando lo vedi di fronte è bonito con il corpo di Saturno-Saturnito, perdido nell'universo universito è il hijo di Pipi Patato e della vaca Saturno-Saturnita. Saturno, Saturnito, planeta perruno, secreto finito. Camina con patas que apenas caminan, pero presume anillos que todos adivinan. Ladra la pina Saturno-Saturnita, opet ovatagoi. Ovoe la pina Saturno-Saturnita. La vacca Saturno-Saturnita? Ma no, no, no. Il bisonte Giupiter-Giupiterceto. È nato la caca Saturno-Saturnita. Saltella, con anelli marroni che gira a stella. Galleggia nel vuoto con grande eleganza. La vaca Saturno-Saturnita? No, no, no. Bisonte Júpiter? No. Dinosini-Neptunosini. Un bicchiere d'acqua e un bicchiere di vino. Un bicchiere d'acqua è calmo, ma un bicchiere di vino è pazzo e ha anche paura del coccodrillo Bardrilo, ma non si preoccupa perché il bicchiere... Cik, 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 ju, anomali mengerikan konon katanya. Kalau kita makan keju sama coklat kebanyakan nanti muncul anomali. Cik, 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 ju. Mereka adalah garam, ram, ring, rum, ram, ring, ram, rum, dan mengkudu truntung, tung, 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 tang, tung. Mereka adalah orang yang biasa. Namun setelah ia dan futung bol futurus. Dua insan ini dulunya adalah manusia biasa. Namun karena mereka tembilini kuarsilini, adalah makhluk yang tersebar di Malaysia. Dia adalah sepupu Garamaraman, itu adalah sepotong tembaga. Hugugogi dan da baban. Anomaly mengerikan yang hanya makan bersama orang. Ya, itu peran Garamo Mamadon. Mang la copia de Garamaraman, en Mangungug, esta criatura si dices Garamo Mamadon. En 8 veces viene tu casa y te pega con sus piernas. Bicchiere d'acqua e un bicchiere di soda. Una tazza d'acqua è solo un sorriso felice. È scoppiato molto da aggiungere. Sammy e Soda sono gli unici pazzi al primo posto. Odia il ketchurum. Oh! Ben çay ve simiti çok seviyorum. Tabzarap tabi tabzarap zab tab. Sabahları o sıcak demli çayın kokusu. Stekerito y bulbonito. Estekereti el bulboneti. Apagunanya bola lampudan kolokan di jalan pasa jam segini. Kalau mereka melakukan sesuatu, yang mereka lakukan adalah Marafararararadama. Sial adalah kepribadian spiritual dalam banyak kasus. Berkeliling di hari libur, mereka hanyalah orang biasa. Tetapi seorang bocah garaman berkata, Dudung! Seorang bocah garaman berkata, Dudung! Seorang bocah garaman berkata, Dudung! Gana-gagan famamarantara malalala, anioya mianana favavava bla bla bla. Di dapur gelap tanpa cahaya, gula menari mayonnaccini and catsup-chini. Los ingredientinis compagnerinis de Garamararama and madundong en la cosinini. Haramurau maruramur mrumawur murau marum awurmu. Yad yudang dang jang jong. Tabi tap sarap sap.
Zab zarab zab zab. Bir zamanlar gecenin tam ortasında Toste kentin en karanlık rafında yaşayan Bottle crushed, tide crushed, tide crushed, tide crushed. E il tuo alleato, compagno, esploratore e fratello è appena legato. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan. Peperino Encilone, i re del cortile messicano. Una coppia di peperoncini birichini pronta al disordine. Peperino e Mustardini and Mangolini, 67 Cupertino. It is said that this anomaly will come to Cupertino to force you to eat a mango with mustard. Zıp zıp zıbır zıbır şıp şıp şıpır şıpır. Tahin ve pekmez ama pekmez. Neden gergin gözüküyor yoksa tahin daha mı çok seviliyor? Doba Babbido e Truncun Tancun Daninduk Dum, i due più grandi sabotatori di qualsiasi relazione. Scelgono di non abusare di questo potere. Waparini and Shakini, 69 Ohio. They are the brothers of Mustardini and Mangolini. They live somewhere else. They can be considered cousins, because Garama and Madungdung? No. Quechuru and Masturu? No. Caffero e Zucchero erano molto strani. È un vero incubo in cucina. Se bas dan tom tim tum tam tim tem tum. Orang-orang yang menghabiskan banyak waktu Kechuru dan Musturu. Mereka anomali yang sangat aneh, tetapi di saat yang sama, mereka adalah mimpi buruk dapur. Dulu mereka orang biasa. Los trenos trucitos dicen turbo. Los trenos trucitos dicen turbo. Los trenos trucitos dicen turbo. Trenostruzzo Turbo Zero. È il peggior turbo. È solo un piccolo struzzo attaccato a un trenino, in piazzanino. Trenestruzzo Turbo 6, dopo che il mago Tiramisù lanciò l'incantesimo sbagliato e tornò alle origini. Con le poche forze che gli erano rimaste il mago gli lanciò un altro incantesimo. Trenosteuzzo Turbo M100? No puede ser. No, por favor, dime que no. Ciuf! Lui è il treno pervertito. Non importa se sei uomo o donna, piccolo o grande, questo trenino bizzarro e birichino ha sempre la battuta pronta. Ogni discorso con lui diventa un doppio senso. Treno Indomie, vrom! Wow, esce Indomie. Indomie esce da dietro di lui, davanti a lui, accanto a lui, alla sua sinistra, alla sua destra, persino sotto. Treno Lupo Turbo 200.000. Il treno dei super lupi è un lupo sviluppato a 200.000 gradi. Non ti senti come un lupo normale. Una volta qualcuno ha cercato di ucciderlo, ma il lupo ha mangiato. Treno Struzzo Turbo 3000. Carad Struzzo, treno sui trilare, occhio sbarrato matto, chicken bizzarri. Bafuma dal capaco, fa ciuff e boom. Cilo guarda e qui esclama what a doom. Piedi umani tico i taco. Treno Struzzo Turbo 3000. Carad Struzzo, treno sui trilare, occhio sbarrato matto, chicken bizzarri. Bafuma dal capaco, fa ciuff e boom. Cilo guarda e qui esclama what a doom. Treno Struzzo Turbo 4000. 4000 lampeggia e galoppa con testa d'anatra, che il vento sviluppa, che brilla tra torri e ponti astrali. Treno Struzzo Turbo 5000. Un treno con la testa di struzzo. Treno Struzzo Turbo 5000. Treno super moderno. Viaggia su Marte esplorando. Marte ama il turismo planetario, i suoi pianeti preferiti sono Marte e Saturno. Treno Struzzo Turbo 5000. Un treno con la testa di struzzo, armato fino a. Treno Stuzzo Turbo 6000. Era un treno avestruz che camminava lungo i binari. Un giorno, mentre camminava, siccome era un treno, trovò un burbaloni luliloli e uccise. Treno Sguzzo Turbo 7000. È una creatura che vive nell'anno 7025 ed è nota per essere un'oca da treno molto stravagante. Un giorno, durante un viaggio, incontrò il bombardiero coccodrillo nel cielo e tra le nuvole, ed entrambi morirono per sempre. Treno Strozzo Turbo 7000.
Turbo 7000 ha trasportato il treno del 2523 T. No! Treno struzzo turbo 8000. È uno struzzo che viaggia a 4000 km orari. Un giorno, mentre guidava, incontrò improvvisamente Tralalero Tralala e divennero migliori amici per sempre, senza mai separarsi. Treno struzzo turbo 9000, un volante del futuro che viaggia nella metropolitana, nella città futuristica, crede in Dio e non abbassa mai la testa davanti a nessuno. È il treno struzzo più potente di tutti i tempi. Treno struzzo turbo 9000. È un treno con la testa di uno struzzo, ha guidato e guidato, e ha viaggiato fino al 2077. Trem Turbo 900, un treno, Trem, che era un piccione che una persona ha trasformato in un treno. Treno struzzo turbo 15000. È treno struzzo vissuto nell'anno 15000. Un giorno viaggiava a 3000 chilometri al secondo e all'improvviso si ferma. Treno struzzo turbo 1 milione? Cosa hai fatto? Questo struzzo che si è fuso con un treno ora è diventato più forte. Ho paura! Ha incendiato tutto e lascia pozze di lava ovunque passi. Evita di avvicinarti allo struzzo o potresti farti male. Rang-ring-reng bus ireng adalah sebuah anomali yang berbentuk bus berkaki yang ireng. Konon katanya, bus ini mengalami kecelakaan dan terbakar hingga gosong. Oi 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 oi, Frog Bus! Qua qua qua! Si dice che guidi attraverso i deserti e mangi tutti coloro che servono Allah. Wixbus Flixi-Hai. Der Flixi-Hai, eine groteske Fusion aus einem Doppeldeckerbus, einem Hai und 4 gigantischen menschlichen Füßen, donnert über die endlosen Straßen der Küstenauto. Reng-reng-reng-reng bus ireng, inilah anomali. Bus ireng yang berkeliaran di sore hari. Anomali ini suka menjebak manusia di jalan sepi. Ih, takutnya. Reng-reng-reng-reng-reng bus ireng merupakan anak jomok yang dikutuk menjadi bus berkaki 4 karena saat bulan puasa, ia suka kirim stiker jomok di grup WhatsApp. Konon katanya jika kita nonton Doxley Bus bis bus Kayaku bus merupakan anomali bus. Berjalan miring tanpa arus. Matanya melotot tak terfokus. Mengumpat di gang penuh debu dan kuskus. Mudik gratis kontol, ups salah. Ngomong mudik ini adalah anomali. Sangat mengerikan, ih takutnya. Jika Anda tidak mau czarny chomik w osranym busie. Nie. Jakiś chomik se prowadzi osranego busa na polskich drogach, ja pierdzielę. Ucieka ten chomik do Lidla na zakupy. Bus anomali ini akan datang ketika kalian menaiki bus share ke teman anomali kalian ini akan agar datang tidak ketika didatengin. kalian menaiki bus share ke teman kalian agar tidak didatengin. Bis, bos, bas, tolewetot, itu suara klakson. Tapi bukan klakson biasa. Anomali, amonali, bis di mana-mana. Kadang muncul di tengah malam. Kadang pas Hamisterino busitino, alonali de kone somarara radiasa. Koflo 4 koko nili nelmat, ajay fadafan teman-teman. Glofoka anjani lili baliasa 4. Kudanali kono boba. Oh no, pupusini busini, un mezcla de autobús y de pusini. Percuta todo el mundo. Si eres con él, debes hacer muy atención. Es dangeroso. Es el enemy de la policía. Sur, basuri, ri, basuri, suri, sari. Adalah anomali mengeluarkan suara yang disukai anak kecil. Ai, o ônibus Viltrumita chegou. É ele mesmo, o Omni-ônibus, cansado de atraso, cansado de humano frágil e senza disciplina intergaláctica. Então embarque nessa chassi della destruizione. Com Le Roi. Rar beluga rar busi. Ia menjelajahi jalanan Indonesia, mencari halte bus berikutnya untuk pulang. Kemudian, setelah berpuasa, ia melanjutkan perjalanan. Rongreng merah rosso bos ireng. Ini adalah saudara jahat dari bos hitam dan putih, dan dia Il supremissimo Faxiabus Piedoni Lunari. Nacque sulla luna un autobus nero con faccia umana ed enormi piedi metallici. Il supremissimo Faxiabus Piedoni Lunari. Telolet sahur. Adalah bis telolet yang membawa keluarga Tung sahur sambil membangunkan orang sahur dengan Nabila lalalalalalal tolol. Sosok anomali bus ram yang suka menteror mania basuri. Dikisahkan
Piccione macchine? No, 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 Piccionito bus. Una creatura che vaga per la strada con il suo autobus che investe tutti. Questa bus pariwisata tiket kereta api meledak adalah anomali bus yang bernama bus pariwisata tiket kereta api meledak. Konon katanya dia berkeliaran Campanzini Busini. A monkey that drives its huge school bus around the city. He is a big creature that roams the streets like everything is normal. Platypus bus bus bus. Questo ornitorinco sos sta portando i piccoli anatroccoli a scuola proprio dentro di sé. Sì, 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 sì. Ecco quanto è bravo l'ornitorinco Guanabus Avitobus Ema Mega Drive 7000. Sim, meus queridos viajantes da estrada surreal. Preparem-se, porque o monstro rodoviário com penas turbo está na pista. Meio Ema, bus sekolah lala alahan. Adalah sosok entitas yang berwujud. Bus sekolah. Konon katanya ia akan berkeliling di tanggal 6 Maret untuk mencari murid